Salmo 3 Invocazione matutina del giusto perseguitato Salmo di Davide Quando fuggiva il figlio a Salone Signore, quanti sono i miei oppressori Molti contro di me risorgono Molti di me vanno dicendo Neppure Dio lo salva Ma tu, Signore, sei mia difesa Tu sei mia gloria e sollevi il mio capo Al Signore inalzo la mia voce E mi risponde dal suo monte santo Io mi corico e mi addormento Mi sveglio perché il Signore mi sostiene Non temo la maltrittura Di genti che contro di me si accampano Sorgi, Signore, salvami Dio, hai colpito sulla guancia Ai miei nemici Ai peccatori del Signore E la salvezza sul tuo popolo E la tua benedizione E la tua benedizione E la tua benedizione E la tua benedizione E la tua benedizione